Io credo che hanno consumato molto tempo dalla Lega al PDL a fare guerra alle persone che non a fare proposte al territorio. Non risparmia critiche né alla Lega né al PDL, che in soli 5 anni in riva al Piave sono precipitati rispettivamente di 14 e 9 punti. Il sindaco uscente di San Donà, Francesca Zaccariotto, ha un diavolo per capello. Troppo deludente il risultato del centrodestra, così deludente da vanificare anche il successo da lei raccolto con la lista personale Smart City. Chi deve fare da leader di una coalizione, che non può che essere il candidato sindaco, prende in mano seriamente le redini di questa situazione. Sgambetti, veleni, vendette, il centrodestra volti pagina, aggiunge Zaccariotto, e Gian Silvio Contarin, che si è fermato al 31% dei consensi, sembra aver già colto il messaggio. Adesso una brevissima pausa di riflessione per fare le dovute valutazioni nel merito e dopodiché prepareremo una strategia molto più incisiva. Non si arrende il centrodestra sandonatese, convinto che il risultato di lunedì sia stato dopato dall'astensionismo e che il ballottaggio sia una partita a sé. E nello stesso momento il centrosinistra, che ha sfiorato la clamorosa vittoria già al primo turno, assicura che non si cullerà sugli allori. Abbiamo lavorato sin qui, lo faremo anche nelle ultime 2 settimane senza rilassarci, continueremo con il metodo che abbiamo sin qui impiegato, cioè quello di incontrare persone e renderle partecipi di quello che è il nostro progetto, che in realtà è il progetto a cui hanno contribuito centinaia di sandonatesi. Non rilassiamoci, dice il candidato sindaco Andrea Cereser, che al primo turno ha potuto contare sulla tenuta del Partito Democratico e soprattutto sull'exploit della lista di Oliviero Leo, l'ex assessore entrato a suo tempo in rotta di collisione con Francesca Zaccariotto. La squadra non è soltanto coesa, è anche assortita, fa capire Cereser, chiudendo di fatto la porta ad altre ipotesi di allargamento. Per quanto riguarda gli apparentamenti, preferiamo continuare con il modo che abbiamo usato sin qui, e cioè di far forza soprattutto sulle nostre proposte.